musica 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 e allora non è? è un po' d'or e scriveremo in fondo dai racconta come l'idea su sti ben pranzant e sono un'olenda perma ecco e sono stai vedere il perma a verona e il stadio Marcantonio Bentegodi contro il Chievo che è bello retrocesso prima cosa bisogna che fai i complimenti al mister d'Aversa che aveva da maniera la colomba per Pasqua anche stanno visto che quel Chievo l'aveva detto bello da Zimbor dal 2006 quando l'arriva a Perma che non si smica il panettone per Nadella invece d'Aversa fra panettone colombi e nulla per Nadella che non si smica per San Svan a Perma l'ha fatto in digestione complimenti al mister dunque però avrò una giornata sia con il tempo che anche con il gioco e perché tutte le squadre hanno fatto un primo tempo lento con una giugata d'oratori tra il Perma i tre condottieri Barilla Scossarella e il grande Bruno Alves hanno avuto il primo tempo poi quasi alla fine del primo tempo il Perma l'ha inventato con un gol e c'era la sua il primo tempo e il secondo tempo la fotocopia del primo deve dormire però dopo 10 minuti il Chievo la parte però dopo la consulta dell'arbitro il VAR durò 5 minuti il gol l'esterno è poi fuori dopo 10 minuti che il Perma il pareva ancora inti spogliatoi il Chievo l'ha messo per l'essere al posto il Stepinski e con l'accelerata la parza stavolta devo con meggiorini poi il Chievo l'attacchè a tirare i garletti di Crozet e l'arbitro l'ha tirato fuori Gervinio che il pareva che ha subito con i stampelli ed avversa un legno tirato un secondo tempo brutte bombe per i Crozet anche perché il Chievo la continua a sburlare per vincere quattro minuto di recupero e sempre il Perma che il pareva in catalessi boh era finita le partite netto pareggi e andiamo a 37 punti e siamo 8 punti dell'Empoli che è la terza ultima con la Bologna che ha sceppato e fra due mani giochiamo contro il Dallara sabato qui e legno e la Sampdoria speriamo il B che ha forza il pareggio e che saltiamo fuori e sono un po' preoccupato un saluto a tutti i premsi e ti amo sfist